il mio paesaggio. Da qui il mondo è diverso. Perché non me ne sono accorta prima? Se solo potessi, urlerei a tutti quanti di ascoltare la sua parola. E quanto fa male dalla stessa finestra riguardare quel paesaggio ogni volta. E pensare a quando potevi accarezzarlo con lo sguardo, a quando ti regalava emozioni intense. Ora la bellezza è solo un ricordo. Il mio cuore non smette di chiedermi quando riapparirà e io con lui. Se solo potessi tornare indietro lo vivrei di più, darei più importanza a quelle volte che se ne stava lì ad aspettarmi, fotograferei più tramonti, lo aiuterei a sconfiggere tutti i temporali e a placare ogni tempesta e raggiungerei ogni suo confine. Ora posso farlo solo con il pensiero. Io l'aspetto, però aspetto che torni. È inutile mentire, facendo finta di sapere, perché nessuno si aspettava, perché ci ha colti di sorpresa. È arrivato dalla Cina, con furore, ha calpestato le nostre libertà. Non eravamo pronti, nonostante le precauzioni. Forse un po' ci è servito, forse qualcosa ci ha insegnato. Ci ha fatto capire l'importanza delle cose e forse un domani un abbraccio varrà di più. Ci ha avvicinati, anche stando più lontani, tutti più uniti per essere più forti un domani. Sono sicura, tra un po' se ne andrà e riavremo la nostra libertà. Lo so, andrà tutto bene. Sconfiggeremo insieme questo terribile nemico che non ha né volto, né gambe, né cuore ed avanza spietato verso di noi. Ci ruba la nostra libertà, ci impedisce di andare a scuola, si impadronisce dei nostri corpi, ma non delle nostre anime. Quelle non gliele lasceremo. Lo so, andrà tutto bene. Restiamo a casa, diciamo ti voglio bene alle persone. Spediamo quel messaggio che troppe volte abbiamo rimandato. Cuciniamo il nostro dolce preferito. Guardiamo le persone e soffermiamoci sui loro sguardi per cogliere emozioni, sentimenti, stati d'animo. Leggiamo quel libro sullo scaffale impolverato che non siamo riusciti a leggere per i troppi impegni. Impariamo il significato di famiglia stando insieme. Lo so, andrà tutto bene e questa volta per davvero. È solo un momento, ma ci rialzeremo più forti di prima. Non dobbiamo temere questo nemico, perché noi siamo invincibili. Stiamo distanti oggi per riabbracciarci più forte domani. Queste non sono solo semplici parole, sono molto di più. Sono il pane per l'anima e ci incoraggiano a portare avanti la nostra missione. Non preoccuparti, Italia, sei bellissima, anche vestita di rosso. C'è un virus originale che come gli altri fa star male. Nasce nel lontano oriente e fa starnutire tutta la gente. In tutte le nazioni c'è una gran confusione. Al primo sintomo c'è il tampone. Il suo nome è Corona, ma lui non è un re e a dirla tutta non vale un granché. Questa forte influenza ci fa fare una grande penitenza, ma se tutti noi collaboriamo, questo virus presto lo cacciamo. Se il virus non ha paura, noi lo combattiamo con la puntura e se a casa restiamo, le distanze di sicurezza noi rispettiamo. Facciamo di tutto per non farci acchiappare e tu, virus, non riuscirai a infettare. Con una corretta prevenzione eliminiamo la tensione. Lavarsi le mani è una cosa importante, con la mucchina e sapone ben abbondante. La paura in fretta passerà, perché un arcobaleno spunterà. La nostra Italia si salverà e un bel lieto fine ci sarà! Coronavirus, un nemico misterioso che ci costringe a star tutti a riposo. Ci vuole tutti rinchiusi in casa, a malapena fuori per fare la spesa. Perché contro questa malattia siamo indifesi, però non ci siamo ancora arresi. A scuola non ci possiamo andare, gli amici non possiamo incontrare. Però questo periodo di vita normale ci fa capire quanto l'amicizia sia speciale, quanto i nostri legami siano importanti e poi alla fine ci rivedremo tutti quanti. Sicuramente saremo un po' cresciuti, forse anche un po' più paffuti, ma saremo felici di poterci rivedere e insieme stavolta per sempre rimanere.